E qui in questa nuova puntata di Cantiamo Napoli, in questo nuovo anno, non può mancare lei, Valentina Belli. Ciao! Ciao tesoro, come stai? Tu a posto? Tutto bene, grazie a te? Tutto benissimo, non potevo mancare anche questa volta, è impossibile mancare qui. E certo, e certo. Allora, che cosa ci vuoi ascoltare? Allora, vi faccio ascoltare, Shemiettu Coro e Nunno Voglianato Innamorato, per tutte le coppie innamorate. Vogliamo salutare qualcuno su questi due brani? Sì, voglio salutare te, la regia, ma soprattutto la famiglia Criscullo, che mando un bacio grande, grande. Mandiamo un bacione, mi associo ai tuoi saluti, vogliamo fare qualche altro saluto in particolare, oppure vogliamo dire qualcosa, qualche novità per questo nuovo anno? Sì, la canzone Shemiettu Coro, che ora vi faccio ascoltare, prossimamente ci sarà il video ufficiale, che poi sicuramente... Sicuramente su Facebook vedremo. Certo, su YouTube. Su YouTube, cliccate, la tua pagina è Valentina Belli Official. Quindi non potete sbagliare. Impossibile sbagliare. Non ci resta altro che ascoltare queste due meravigliose canzoni. Salutiamo il nostro pubblico perché noi siamo quelli di... Cantiamo Napoli! Tu v'am messi l'occhio e mani, quando vega, vega a te. Tu v'am messi l'occhio e mani, quando tocca, tocca a te. Tu v'am messi l'occhio e mani, quando tocca, tocca a te. Tu v'am messi l'occhio e mani, quando tocca, tocca a te. Tu v'am messi l'occhio e mani, quando tocca, tocca a te. Tu v'am messi l'occhio e mani, quando tocca a te. Tu v'am messi l'occhio e mani, quando tocca a te. Tu v'am messi l'occhio e mani, quando tocca, tocca a te. Non mi non voglio andare a un amore Dove partiene sulla me Si occupano i sentimenti Agili orte che incontraiate Ma non mi non voglio andare a stare Da questa vita vorrei Non mi non voglio andare a un amore Ma non mi non voglio andare a stare Dove partiene Ma non mi non voglio andare a stare Da questa vita vorrei Non mi non voglio andare a stare Non mi non voglio andare a stare Ma non mi non voglio andare a stare Dove partiene Ma non mi non voglio andare a stare Ma non mi non voglio andare a stare